Fuoco E' un giallo gioioso come il sole radioso, arancio armonioso e creativo, tal da essere della fiamma il vero divo, azzurro cielo estroso ed appagante, che fan dello sfondo lui il regnante, sfumato di un bel viola spirituale ed elegante, a mostrare che per sua maestà il fuoco ogni crumia risulta essere importante. Grazie